Bruxi, stringi o digrigni i denti durante la notte? Questo potrebbe causare una problematica a livello della tua articolazione temporomandibolare. A lungo andare questo disturbo potrebbe influenzare anche il tuo collo, causando dolori cervicali, mal di testa e persino acufeni. Se anche tu ti sei accorto di soffrire di questo disturbo, ecco un pratico consiglio. Apri la bocca lentamente, fai traslare la tua mandibola prima a destra, poi a sinistra in maniera molto lenta, mantieni questa posizione per 5 secondi e ripeti almeno 5-6 volte. Questo aiuterà a rilasciare i muscoli della tua bocca. Se il problema invece persiste o hai bisogno semplicemente di un consulto, prenota la tua prossima visita presso Eurofins LAM.